Venite una grande vittoria, venuta una partita sporca ma con un gran carattere, determinazione e una buona prestazione soprattutto nel secondo tempo. Sì, nel primo tempo ci hanno preso un attimo alla sprovvista avendo un'ottima tattica sia in difesa sia in attacco e fortunatamente ci siamo adeguati nella maniera corretta nel secondo tempo ottenendo il risultato che speravamo. Si è tenuto il fortino come difesa e si è notata una crescita in quest'ultimo mese, negli ultimi 2 mesi, soprattutto nelle partite in trasferta, una grande impostazione di gara e questo va dato merito al coach ma anche a voi che l'avete seguito. Sicuramente c'è una grande preparazione dietro alle partite, si studia nel dettaglio la squadra avversaria cercando sempre di trovare dei punti deboli, i punti deboli delle squadre e fortunatamente il nostro cammino sta andando per il meglio. Dobbiamo continuare così, testa bassa, impegno e partita dopo partita. La prossima, l'ultima del girone d'andata, il Bassano, una squadra che comunque ben conoscete, sempre insidiosa questa trasferta qui per mantenere la terza posizione, squadra comunque difficile da affrontare. Squadra difficilissima e comunque giocatori molto forti sia tatticamente che tecnicamente, hanno un'ottima individualità e della buonissima esperienza e noi ce la metteremo tutta, vediamo il da farsi. Grazie e complimenti ancora. Grazie a voi.